L'occasione delle feste natalizie, Club Scherma Palermo vi augura Buon Natale! Tanti auguri di Buon Natale e felice anno nuovo a tutti i soci della Missy Mary Racing e a tutti coloro che ci hanno sostenuto in questo 2013 ricco di eventi! Grazie ancora a tutti e speriamo di fare un 2014 ancora più ricco di eventi e più ricco di tanto, tanto, tanto ancora! Grazie, ciao! Grazie a tutti!